Il big match della ventiduesima giornata del Girone C del campionato d'eccellenza 2021-2022 tra Angri e San Marzano è andato di scena in un acceso stadio gobbato di Pomigliano d'Arco, richiamando l'atmosfera tipica che si respira sui campi di calcio sudamericani. Carmine Turno rimpiazza lo squalificato Liguore, un vitiello non al 100% con Padovano e Benazib. Pirozzi invece non può contare sulla fantasia di Marotta, out per infortunio. Al posto del numero 10 il tecnico Blaugrana schiera Liccardi e lancia ancora una volta Camara dal primo minuto. L'Angri approccia bene la gara, i grigiorossi tengono bene il campo e provano a sfondare. Il palo nega la gioia del gol a Padovano nel giorno del suo 25esimo compleanno. Il San Marzano risponde con un colpo di testa di caso, il centrale innescato di aria da una punizione laterale di Lettieri spedisce la palla sul fondo. Ci prova anche del sorbo, ma la conclusione è facile preda dell'estremo difensore Palladino. Il San Marzano trova solo il fondo dopo un'azione insistita che ha portato al tiro Lettieri. Man mano che passano i minuti è la tensione ad assumere il ruolo di protagonista del match. La partita comincia a spezzettarsi a causa dei molteplici interventi del direttore di gara. Il secondo tempo segue lo stesso canovaccio dei primi 45 minuti. Il San Marzano vive una buona parentesi tra il 55esimo ed il 65esimo. Tutte le giocate offensive degli uomini di Pirozzi, però, vengono rese innocue dalla retroguardia dell'Angri, miglior difesa del raggruppamento. Poche le occasioni da una parte e dall'altra. Al novantesimo si accende un battibecco in mezzo al campo, l'ennesimo della partita. Ad avere la peggio sono Vellotti e Follera, entrambi espulsi dall'arbitro. Il direttore di gara, Quaradi Michelino, concede 7 minuti di recupero. Al novantacinquesimo, Di Paola, avrebbe l'occasione di chiudere la gara. Il numero 10, superadentice, caso con uno stop orientato, penetra in aria ma calcia a lato. Il confronto di un'alta classifica tra Angri e San Marzano, dunque, termina a reti bianche.